Già me lo immagino ora tutti quanti, gli interisti, i milanesi, i juventini. Mi hanno dato due calci di rigore. Solo così potevate sbloccare la partita. Ma ya dove? Ma c'ha tutti amici, da Napoli l'87 e oggi si gode perché c'erano tanti gufi che volevano che questa sera e credevano che questa sera il Napoli non vinceva, che perdeva un'altra volta. Invece ve la pigliate a chi lo servizio là. Così la vita, ragazzi. Il Napoli è forte, il Napoli è stato consapevole dei propri mezzi, è partito male, diciamo le cose come stanno, e devo fare i complimenti alla Samp per la partita fatta, perché nonostante l'uomo in meno comunque ha fatto la sua partita. È vero, il Napoli è partito male, ha avuto un approccio sbagliato alla gara e la Sampdoria ha avuto almeno 2-3 palle gol a inizio partita, ma poi è venuta fuori la qualità della squadra più forte ed ha vinto la partita meritatamente. È vero che abbiamo questo vizio di voler, entrare con il pallone in aria invece di tirare da fuori aria. Finalmente che dopo abbiamo capito che bisognava tirare da fuori aria. La sblocca Osimhen, dopo che Politano sbaglia un calcio di rigore conquistato da Anghissà, e non mi venite a dire che non c'era contatto, perché il contatto c'è stato, è stato anche rivisto al VAR, sicché il calcio di rigore c'era e Politano lo sbaglia. Poi il Napoli alla reazione comunque di cercare di far gol, una bella azione dai piedini di Mario Rui, ennesimo assist stagionale di Mario Rui. Ragazzi, bisogna elogiare questo giocatore perché sta facendo una stagione straordinaria. Grande Mario Rui che fornisce un assist ma fa una partita difensiva impeccabile. Osimhen che oggi finalmente lo vediamo più in movimento, nonostante la Sampdoria fa un po' la partita come lo ha fatta l'Inter, bloccando Osimhen, ma Osimhen è andato ha messo più in difficoltà i difensori della Sampdoria perché si muoveva di più. Finalmente abbiamo visto il vero Osimhen che ha messo in difficoltà questa Sampdoria, il migliore in campo, perché non solo fa gol ma fa buttare fuori anche il giocatore della Sampdoria e mette la Sampdoria in difficoltà in 11 contro 10 dalla mezz'ora del primo tempo. Per questo Osimhen fenomenale su quell'ascesa, che Ionito ha fatto quel fallo ingenuo dove lascia i suoi in uno in meno, ma a lui ci va bene perché comunque ci fa strada per poi arrivare al secondo gol, anche se il secondo gol arriva molto in là, arriva all'85esimo del secondo tempo, perché non siamo stati cazzi di chiudere la partita, e questo mi ha fatto innervosire tanto perché temevo la possibile beffa, perché questo succede nel calcio, mangi tanti gol e alla fine puoi subire la beffa, un po' come l'ha subita l'Inter, anche se in quella circostanza il Monza aveva fatto una grande partita, aveva meritato di pareggiare, quantomeno pareggiare la partita. Noi no, se la Sampdoria pareggiava la partita non sarebbe stato giusto visto quello che abbiamo creato noi. Poi che la Sampdoria ha fatto un'ottima partita, niente da dire perché ha fatto un'ottima partita, però noi abbiamo più che meritato questa vittoria. Troviamo il secondo gol, calcio di rigore, ci va sul dischetto, ci va Elmas e sigla il 2-0. Finalmente un rigore che anche qui c'è perché viene toccata insomma di mano, c'aveva il braccio largo se non mi sbaglio Vieira, e rigore netto, non voglio sapere niente, non va di piancina qua sotto perché il rigore è netto, il VAR l'ha visto e l'ha dato.
2-0 Napoli, il diamante grezzo firma la vittoria per il Napoli, un Napoli che mi è apparso meglio rispetto all'Inter, anche se ci accunciano poche Pier, perché i tiri da fuori area di Zelinski, di Ndombele sempre alti, non c'è storia, non riusciamo a ingarrare la porta, cosa incredibile, che Kvaratskhelia lo voglio bene, lo so che è forte, ha un ottimo dribbling e questo lo so, però deve imparare a passare di più il pallone, penso Spalletti già gliel'ha detto. Anche sa che dobbiamo dire ha fatto bene, perché comunque si è conquistato il rigore, ha fatto la sua partita, ha fatto un'ascesa nel fondo dell'area di rigore, doppio passo, che azione, peccato che poi non c'era nessuno lì in mezzo. Mi è piaciuto anche Lobotka, l'unica pecca un passaggio sbagliato che ha mandato la Sampdoria nell'area nostra, ha mandato un contropiede insomma. E poi chi lato centrocampista, chi c'è stato? Elmas, ragazzi, fra i migliori in campo, anche lui mi è piaciuto tantissimo. Il migliore in campo senza ombra di dubbio Osimhen, perché ha fatto gol e perché ha messo in difficoltà la Samp facendola giocare in uno in meno. Bene anche Mario Rui, fra i migliori in campo, perché ha fatto un'ottima partita oltre il cross. Bene Meret, che all'inizio è stato impegnato ed è stato pronto. Bene Kim, bene Di Lorenzo, insomma voglio il miglior Di Lorenzo, perché questo in un certo tratto della partita non l'ho riconosciuto, meglio nel secondo tempo, nel primo da rivedere qualcosa, perché ha sbagliato troppo lì dietro. Qualche sbaglio l'ha fatto anche Kim, ma alla fine non abbiamo subito gol e questa è una cosa molto importante, molto importante, vincere 2-0 senza subire il gol. Bene la fase difensiva, l'attacco Politano, insomma ha sbagliato anche il rigore, da ritrovare anche Matteo. Kvaratskhelia uguale, troppo lezioso, mi aspetto di più. E niente, fatemi sapere voi ragazzi cosa ne pensate sotto nei commenti, lasciando un bel mi piace se vi è piaciuto il video, ma se ancora non l'avete fatto e che aspettate la carrozza, iscrivetevi al canale di Napoli l'87. Poveracci che pensavano, no? Pure l'interista secondo me ha detto ma magari noi ci siamo fermati, una piccola speranza, il Napoli che perda a Genova con la Samp, chi lo sa. Mi dispiace, spera che la notte sia serena, e anche per te Juventino non ti preoccupare, arriverà venerdì, non hai preso gol e c'è sempre la prima volta. Per il milanista ci vediamo stasera. Con questo è tutto ragazzi, buona serata a tutti amici da Napoli 87 e come sempre forza Napoli!